Il dubbio del cielo Gli occhi che si specchiano chiedono È così? Con la lente ben posizionata inquadro la scena Alle mie spalle il rimando si amplifica, vortica strappa i rammendi dell'essere aprendo riflessi in superficie che attraggono lo sguardo tra ombre e improvvisi bagliori Posso ora volteggiare sull'orlo delle crepe inventando traiettorie che dischiudono voragini danzanti finché cessa di addensarsi questa lepità il cui solo attrito sulla pelle sollecita un balzo più deciso volto ad infrangere il cielo Grazie per la visione! Grazie! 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 Grazie!